Sono 92.000 i bambini accolti in nidi o scuole dell'infanzia FISM tra 0 e 6 anni. Di questi 5.000 risultano non in regola con le vaccinazioni, pari al 4-5%. Di questi circa 1.000 da un punto di vista proprio amministrativo non sono in ordine, nel senso che al 30 di aprile i genitori di una parte appunto di questi bambini non hanno consegnato nulla. Le situazioni più problematiche vengono registrate nella fascia pedemontana dell'Alto Vicentino e Trevigiano. Per le famiglie i cui figli non sono in regola con l'iter vaccinale, già nei prossimi giorni potrebbero scattare le disposizioni previste dalla normativa. Fatto obbligo di legge di non dare accesso alla struttura di prima infanzia e di infanzia, quindi nidi e materne, ai bambini che appunto i cui genitori non abbiano consegnato assolutamente nulla. I gestori, quindi i legali rappresentanti, i dirigenti eccetera, dovranno dare in mano a questi genitori un provvedimento di sospensione dalla frequenza. I genitori dovranno firmarla per ricevuta, se non ci fosse questa firma si dovrà procedere tramite raccomandata con ricevuta di ritorno. Trascorsi questi giorni, se le famiglie non dovessero ancora provvedere a prenotare un appuntamento per le vaccinazioni e continuassero comunque ad accompagnare a scuola i propri figli, i gestori dovranno seguire quanto previsto dalla legge. Se ci fossero, e speriamo di no, dei casi di forzatura all'ingresso nei giorni successivi di un genitore, da parte di un genitore o dei genitori che hanno ricevuto il provvedimento di sospensione, e ci auguriamo davvero tutti di no, in quel caso là chiameremo ovviamente il sindaco, che è l'autorità sanitaria locale. È ovvio che nessuno di noi ha intenzione, nessuno dei dirigenti, dei gestori eccetera, ha intenzione di fare il gendarme, questo deve essere chiaro a tutti. Un obbligo di legge che i gestori delle scuole sono chiamati a far rispettare, anche perché se un bambino che non ha titolo per stare all'interno della struttura, perché appunto i genitori non hanno consegnato alcuna documentazione, va bene, si fa male, ci sono delle responsabilità civili e penali. nella Marca Trevigiana i bambini con meno di 6 anni non vaccinati sono 1.500, il 20% sono figli di genitori che non si sarebbero mai attivati. Per questi l'USL 2 ha scelto di mandare un nuovo sollecito e di esaminare ancora una volta la documentazione inviata dalla scuola, con la speranza che i bimbi possano terminare l'anno scolastico, obiettivo che anche la FISM auspica di raggiungere, così se da un lato chiede la collaborazione dei genitori, dall'altra lancia un appello alla Regione. Possa con un provvedimento che va incontro alle famiglie, quantomeno di arrivare a fine maggio per dare la possibilità alle famiglie di prendere contatto, fare gli appuntamenti e iniziare un percorso vaccinale.